fregola la pizzaiola golosa filante di una bontà unica in una padella fai rosolare uno spicchio d'aglio con un giro d'olio unisci poi la passata di pomodoro unisci la fregola come si farebbe per un risotto aggiungi poco per volta un po di brodo vegetale ricordati di togliere l'aglio quando la pasta è quasi arrivata a cottura togli dal fuoco e unisci un buon giro d'olio a crudo abbondante parmigiano o pecorino e delle foglie di basilico fresco o se non ce l'hai anche dell'origano secco andrà benissimo tagliate la mozzarella fresca io ho abbondato aggiungi alla fregola ancora ben calda e dai una bella mescolata qualche minuto per farla sciogliere e voilà